scordena. Basta un po' di magia e con la fantasia il suo sogno realtà diverrà. Mille avventure fra boschi incantati vivrai, un re diverrai. Con le favole puoi diventar ciò che vuoi e alla sera un bel sogno farai. Tu vivilo con noi. Un giorno vicino, ma anche lontano, nel magico regno dei sogni incantati. Fata Cri era nella sua bella casetta magica quando arrivò di corsa Bibi con una grande busta. Fata Cri, c'è una lettera! Disse il tartarughino con il fiatone. Vediamo un po' di che cosa si tratta. Fece Fata Cri aprendo la busta. Oh, che bello! È l'invito al compleanno di Giulietta Draghetta. Sono invitato anch'io? Chiese Bibi. Certo, ci sono anche un bigliettino per te e uno per Betta. Betta Bacchetta e Bibi cominciarono a correre e saltellare dalla felicità e... Bam! Il tartarughino finì su un vasetto di magichicche blu. E... Crack! Betta ne ruppe uno di magichicche gialle e poi scivolò e buttò all'aria altri vasetti. Insomma, dopo qualche minuto, il laboratorio era un vero disastro. Fermi, Acida Erbolina, guardate che pasticcio! Gridò Fata Cri. Non volevo fare pasticci. Si scusò Bibi Mogio Mogio. Nemmeno io. Aggiunse Betta facendo gli occhi tristi. Va bene, siete scusati. Ora però rimettiamo tutto in ordine. La festa è oggi stesso, non c'è tempo da perdere. Fata Cri prese una magichicca verde, la sfiorò con la bacchetta magica e disse: Magichicca anticonfusione, riordina tutto alla perfezione. E per magia, una scia di polvere verde smeraldo turbinò nel laboratorio, riordinando e riaggiustando ogni cosa. La fata era molto soddisfatta. Bene, ora possiamo andare. Fata Cri, Betta e Bibi si misero in cammino. E all'improvviso sentirono un grido. Aiuto! Liberatemi! Aiuto! I tre guardarono di qua, guardarono di là e alla fine videro il draghetto turchino intrappolato in un grandissimo cubetto di ghiaccio. Acida Erbolina! Turchino, che cosa fai lì dentro? Si preoccupò Fata Cri. Ho pianto! Quando i draghetti turchini piangono, fanno il ghiaccio e io... Che sciocco! Si è intrappolato da solo! Scoppiò a ridere Bibi. Oh, poverino! Disse Betta Bacchetta. E perché piangevi? Continuò Fata Cri. Perché la mia amica Giulietta è arrabbiata con me! Fata Cri lo guardò dubbiosa. Ora ti libero, ma tu devi raccontarmi tutto. Poi prese dalla sua borsettina una magichicca gialla, la sfiorò con la bacchetta magica e disse: Magichicca del sole bollente trasforma il ghiaccio in acqua corrente. E oppla, tutto il ghiaccio si sciolse. Giulietta è la draghetta più bella del mondo! Sospirò Turchino. Sei innamorato? Gli chiese Betta. Il draghetto abbassò gli occhi e... plif, tic, plaf, tac, riprese a piangere cubetti di ghiaccio. Poi, singhiozzando, fece... Io le ho regalato un ragno strabello, tutto peloso e bavoso. Ma lei si è arrabbiata tantissimo. Non mi perdonerà mai. Bibi scoppiò a ridere. Le ha regalato un ragno peloso e bavoso. Un ragno... Non è un regalo adatto a una draghetta, disse Betta sospirando. Eh già, ma a tutto c'è rimedio. So io come fare. Fata Cri disse qualcosa sottovoce a Betta e la bacchetta volò via. Poi prese una magichicca rossa dalla sua borsettina, la sfiorò con la bacchetta magica e disse: Magichicca del perdono, fai apparire un pacco d'oro. Turchino, entra nel pacco.
sarai tu la sorpresa per Giulietta, disse Fata Cree. Se le faccio un altro scherzo, si arrabbierà ancora di più. C'è scherzo e scherzo. Vedrai che questo le piacerà. Su, entra! Turchin ubbidì. Fata Cree e Bibi ripresero il cammino, seguiti dal grande pacco d'oro che volava a mezz'aria. Appena la videro, Giulietta e le sue amiche Arancina e Violetta le corsero incontro. Benvenuta, Fata Cree! Per fortuna sei arrivata! Ci stavamo annoiando! Disse Violetta. È tutta colpa mia, disse Giulietta. Mi sono arrabbiata con i draghetti e loro sono andati via. Turchino però mi aveva fatto paura con un ragno e Torrente mi ha regalato un fiore che schizza acqua e mi sono bagnata tutta. Ci fanno sempre i dispetti, aggiunse Arancina. Però fanno anche ridere, disse Violetta. Forse per loro quelli non sono dispetti. Non preoccupatevi, ho una sorpresa per tutte voi. Con un gesto della mano, Fata Cree fece adagiare il pacco sull'erba e... Opla! Turchino balzò fuori con salti, capriole e mille facce buffe. Che bello! Grazie, Fata Cree! Gridarono le draghette, ma Turchino si bloccò serio. Prometto che io, Fuochetto e Torrente... Il draghetto non ebbe il tempo di finire che si sentirono delle grida. Aspettateci! Ci siamo anche noi! Betta stava arrivando in volo, seguita da Fuochetto e Torrente. Giulietta era felice. Che bella festa! Ci siamo tutti e nessuno è più arrabbiato! Grazie, Fata Cree! Ma perché bisticciamo sempre? Beh, può capitare quando ancora non ci si conosce proprio bene. Sai, Giulietta, devi sapere che... La draghetta è tutta rosa e anche un po' vanitosa. Il draghetto no, no, lui è tutto blu. Tu diresti che sono uguali, in fondo sono animali. Trova le differenze, basta pensarci su. Una draghetta rosa, simpatica e gioiosa, fa scorta di zuccherini e conosce il bon ton. Con le sue amiche gioca, a volte è capricciosa, ma perdonarle di tutto si può. Fra viole e fra tulipani fa viaggiare lontani, chiudi gli occhi e poi via. Così ti ritroverai in un'avventura nuova. Una draghetta rosa è tutta un'altra cosa, invece il draghetto blu che pasticci farà. Ama giocherellare e non vuol mai studiare, ma insieme sono una coppia che va, sì che va. Tutti i draghetti ascoltarono attentamente, ma alla fine Turchino sbottò. Adesso la mangiamo la torta? Fata Cree rispose ridendo. Certo, andate a prenderla. Fuochetto e Torrente scapparono via e dopo un attimo tornarono di corsa con una grande torta. All'improvviso però inciamparono in un'aiuola e in un baleno tutti furono ricoperti da una montagna di panna montata. I draghetti trovarono la cosa molto divertente e scoppiarono a ridere, mentre le draghette diventarono rosse di rabbia. Aiuto, Fata Cree! Adesso ricominciano! Gridò Bibi. Acciderbolina, qui ci vuole una magia! Disse la fata. Prese una magichicca rosa, la sfiorò con la bacchetta magica e disse: Magichicca sorrisina, disegna una U su ogni faccina. All'istante, draghetti e draghette si scambiarono un bel sorriso che voleva dire: Dai, facciamo la pace! Poi ballarono tutti insieme finché non si fece buio. Scorderà. Basta un po' di magia e con la fantasia il suo sogno realtà diverrà. Mille avventure fra boschi incantati vivrai, un re diverrai, con le favole puoi diventare.
ciò che vuoi, e alla sera un